il mio augurio proprio questo tornare alla normalità in salute e finalmente a fare le tutte le cose che per noi prima erano normali e adesso sono diventate un divieto quindi abbracciarci rivederci presto in sala con i miei allievi ovviamente con tutti voi e con amici con i parenti che non ci vediamo da tempo quindi auguri buon 2021 happy new year snow im godam snow e broca auguri cin cin